Tutti i figli di Dio hanno le ali. Io ho una veste, tu hai una veste. Tutti i figli di Dio hanno una veste. Quando andrò in cielo, metterò la mia veste e griderò in lunga e in largo per il cielo di Dio. Cielo, cielo, non tutti quelli che parlano di cielo ci vanno. Cielo, cielo, griderò in lunga e in largo per il cielo di Dio. Io le scarpe, tu hai le scarpe, ma tutti i figli di Dio hanno le scarpe. Quando andrò in cielo, metterò le mie scarpe e camminerò in lungo e in largo per il cielo di Dio. Cielo, cielo, non tutti quelli che parlano di cielo ci vanno. Cielo, cielo, camminerò in lungo e in largo per il cielo di Dio. Io ho un'arpa, tu hai un'arpa. Tutti i figli di Dio hanno un'arpa. Quando andrò in cielo, porterò con me la mia arpa e canterò in lunga e in largo per il cielo di Dio. Cielo, cielo, non tutti quelli che parlano di cielo ci vanno. Cielo, cielo, canterò in lunga e in largo per il cielo di Dio. Io ho ali. Tu, tu hai ali. Tutti i figli di Dio hanno le ali. Quando andrò in cielo, metterò le mie ali e volerò in lunga e in largo per il cielo di Dio. Volerò in lunga e in largo per il cielo di Dio. Volerò in lunga e in largo per il cielo di Dio. e parlerò in lunga e in largo per il cielo di Dio. Grazie. Grazie a Glauco Mauri.